Presentati Forse non sai quel che darei, perché tu sia felice, piangi lacrime di aria, lacrime invisibili che solamente gli angeli sanno portar via. E cambierà stagione, ci saranno nuove rose, e ci sarà forse qui o al di là dell'orizzonte, una poesia anche per te ci sarà, forse esiste già al di là dell'orizzonte, una poesia anche per te. Fai un appello al pubblico per farti votare. Se vi è piaciuta la canzone e soprattutto me, votatemi! Wow! No! No!